Cari amici del canale, il video di oggi riguarda ancora il bestione arancione 12 volt 3 kW. Ebbene, tante informazioni ulteriori per le connessioni perché avete posto tante domande riguardo la bifase, riguardo la monofase. Ebbene, oggi vedremo alcuni dettagli che sono già stati trattati nella playlist Il mega impianto per quanto riguarda proprio la monofase, ovvero l'utilizzo dei teleruttori. Ragazzi, è il tempo di iscrivervi a questo canale e andiamo avanti con tutti i dettagli necessari a fare un impianto a 12 volt che, come ben sapete, può andare bene per una casa modesta, con consumi modesti, piuttosto che per un camper, per una baita o la barca. Buona visione. Bene, iniziamo questa trattazione descrivendo proprio la monofase e la bifase. Ebbene ragazzi, per semplificare al massimo, perché sapete che cerco sempre di adattare le spiegazioni a tutti coloro che non sono addetti ai lavori, poi coloro che invece lo sono capiscono al volo. Ebbene, io ho preso questa classica presa da muro, vedete, e ha tre fori che sono le tre connessioni. In centro, nel foro centrale, ci va sempre soltanto la terra, ovvero nella parte posteriore connettiamo il cavo di terra e vi ricordo che la terra di una casa deve essere sempre una all'interno di un certo metraggio. Quando superiamo ad esempio, per stare in sicurezza, 10 metri, possiamo farlo anche prima, ma io dico sempre 8-10 metri minimo, possiamo mettere un'altra palina, ma io consiglio comunque sempre di fare una sola terra, perché a fronte di un fulmine si può creare la strisciazione del fulmine da una palina all'altra e questo è pericolosissimo. Quindi per quanto ci sia possibile posizioniamo una sola palina ficcata dove? Nella terra. Alcuni dicono: ma Gianni, posso metterlo nel cemento armato già che faccio la gettata? No, se si chiama terra deve essere nella terra. Ebbene, la dispersione deve essere di qualità, quindi una terra buona che deve portare il cosiddetto neutro a zero, e questo qui c'è un bilanciamento molto importante. Ora torniamo ai tre fori. Quando noi in casa abbiamo, quindi parliamo di rete, quando siamo connessi alla rete, non all'inverter, abbiamo una monofase. Significa che se noi inseriamo i puntali sopra e sotto, cioè primo e terzo foro, noi avremo 230 volt. Ma nella bifase è diverso? No. Nel primo e nel terzo puntale avremo sempre la 230 volt. Ma dov'è la differenza? È che mentre nella corrente, chiamiamola monofase di rete, abbiamo i 230 volt qua e 0 volt qua, nella bifase abbiamo tensioni analoghe, cioè circa 115 volt qua e 115 volt qua. Potete fare un test a casa vostra, perché molti di voi che abitano ancora in una vasta zona di Roma hanno ancora la bifase, eppure nella città, nella capitale italiana, c'è ancora la bifase in tantissimi appartamenti e ville in una zona specifica. Ora, il test è molto semplice. Voi prendete un classico tester, lo posizionate in corrente alternata e inserite due puntali nella terra e in uno degli altri fori. Ebbene, in questo modo misurerete 230 volt. Se invece fate la terra e l'altro foro, misurerete 0 volt se è monofase, oppure 115 qua e 115 qua. Cioè, vedete tra la terra e una delle fasi la tensione che è dimezzata rispetto alla monofase. In quel caso avete una linea di casa che è in bifase. Ora, sostanzialmente, qual è questa differenza tra la monofase e la bifase? È che con la monofase funzionano tutti gli apparecchi, con la bifase no. Vi ricordo una cosa, che quando misurate col tester può essere l'occasione per verificare anche il tipo di terra che avete, perché nella palina, là dove l'avete messa magari anni fa, dovete ogni tanto andare a controllare cosa è successo a questo cavo col suo terminale che viene avvitato con un bullone dado a questa palina. Se si è rotto, se si è disconnesso, non avete più la terra, ebbene andate a verificarlo. Vi ricordo che il cavo deve essere grosso, non potete usare un 2,5 mm quadri, cioè dovete usare un 10, un 16, un 25, ebbene più grosso è il cavo, più
la terra sarà sostanziosa, ma soprattutto la connessione sia sulla palina che su tutte le prese, sul quadro. Andate a verificare anche la barra equipotenziale di terra, dove ci sono proprio tutte le terre connesse che riportano al cavo madre che andrà alla palina. Ebbene, tutto deve essere sempre pulito, stretto bene, disossidato, cavi dimensionati. Chiaramente poi i cavi che vanno alle prese singole, quelli possono ovviamente uno con l'altro in connessione essere della misura adeguata, ovvero quella che avete scelto per fare l'impianto di casa. Detto questo, qual è la discrepanza? Perché la monofase è meglio della bifase? Ebbene, è una questione di apparecchi vari. Adesso vi farò un breve elenco giusto per farvi capire. Ad esempio, alcune caldaie che hanno il sensore di fiamma, ebbene quel sensore di fiamma vuole il neutro a 0. Se non c'è il neutro a 0, la caldaia non si accende perché il sensore di fiamma non dà l'autorizzazione per aprire la valvola del gas. Quindi le caldaie in primis, non tutte, quelle di nuova generazione studiate anche per gli impianti fotovoltaici o per gli inverter, hanno invece una funzione diversa, quindi funzionano anche con la bifase, però globalmente no. La caldaia, diciamo, possiamo identificarlo come il prodotto più sensibile alla bifase, ok? Ci sono alcuni condizionatori, pochi, perché di solito il condizionatore funziona sempre, ma alcune marche hanno anch'esse questa problematica, soprattutto quelli un po' più sofisticati. Un'altra problematica può essere su alcune auto elettriche che, soprattutto quelle piccole dove attaccate la spina nel muro, a volte non va perché vuole il neutro a 0. Allora c'è anche qualche amico del canale che ha studiato un inganno su queste auto, ovvero partono con la rete e poi commutano in inverter e l'auto accetta, ma non tutte le auto. Ecco perché un video è sempre generico, ma poi dovete essere voi a fare i test specifici adattati alla vostra realtà personale. Un altro apparecchio che ha difficoltà a funzionare, abbiamo detto, per fare un riassunto, le caldaie, alcuni condizionatori, alcune auto elettriche e alcuni charger delle electric vehicle. Questi potrebbero non funzionare, non tutti, ma soprattutto, ragazzi, e qui ve lo dico per farvi riflettere, perché alcuni invece hanno detto il contrario, adesso vediamo il perché. Soprattutto non funziona nessun differenziale, cioè il cosiddetto salvavita. Vi ricordo che si chiama salvavita perché è la giunzione tra il differenziale e il magnetotermico, se no da solo è il differenziale. Ebbene, alcuni hanno fatto un test fallimentare, ovvero hanno detto: ho trovato il differenziale che funziona anche con la bifase. Vi faccio vedere. Hanno connesso la bifase, hanno schiacciato la T e in effetti scatta il magnetotermico. Ma perché questo? Questo è un errore, perché non scatta perché sta funzionando come differenziale, ma scatta perché sta facendo il test suo di funzionamento. Cioè questa T di test, che vi ricordo va fatto una volta al mese in tutte le abitazioni, dovete sempre una volta al mese, chiaramente vi consiglio di sganciare tutti i carichi tipo frigorifero, condizionatore, non diamogli lo shutdown, stacchiamo tutto, lasciamo però attivi tutti i magnetotermici, il differenziale eccetera, e schiacciamo il tastino. Clac, si deve sganciare. Questo significa che il differenziale funziona, ma non che ci stia dando il segnale di funzionamento con la bifase o con la monofase. No, ci sta dicendo io sono funzionante, ma se tu mi dai la corrente monofase, funzionerò anche quando prenderò una corrente diretta o indiretta, mentre se mi dai la bifase io non funzionerò. Ecco perché ci sono tutti gli inverter sono bifase, proprio perché escono da un trasformatore e la corrente esce in bifase se non è portata a terra, cioè una delle fasi viene portata a terra, poi vediamo adesso come. Però il punto è, e spero di non essere complicato in questa spiegazione, il punto è che nessuno dei differenziali, piccoli, grossi, nuovi, moderni, belli, brutti, quello che volete voi, di qualsiasi tipologia, AC, A, F, tutto quello che volete voi, i differenziali non funzionano con la corrente bifase. Quindi diffidate di coloro che vi dicono sì funziona,
Ovvio che noi fuori dagli inverter bifase lo mettiamo lo stesso, perché un cortocircuito, una botta di quelle serie potrebbe farlo funzionare, ma globalmente non funzionano. Quindi ragazzi, una volta che abbiamo appurato questo, siamo più sereni, perché sappiamo che abbiamo una monofase con la quale funziona il differenziale, una bifase con la quale non funziona il differenziale. Molti di voi io li ringrazio, mi hanno sempre spinto anche a fare diversi video. Se guardate nella playlist del mega impianto, lì c'è proprio la descrizione di questo. Che cos'è questo? È un quadro che avevo fatto con 2 teloruttori, un dry contact, 2 spie per identificare se stiamo andando a inverter o a rete, a secondo di quale era connesso, e in questo modo avevo creato, andate a vedere il video specifico nella playlist del mega impianto che riguarda il 48 volt, ma questo si può realizzare anche con la 12 volt, però attenzione, quando scegliete i teleruttori guardate l'alimentazione, perché questo funziona da 20 a 60 volt, quindi va bene per la 24 volt, per la 48 volt, ma non va bene questo specifico per la 12 volt. Quindi o utilizzate uno step up o utilizzate un teleruttore che sia a 12 volt, di cui non ho adesso il link, però vediamo se lo trovo, poi ve lo metto anche per voi amici del canale che usate il bestione arancione 12 volt 3 kW. Detto questo, con i teleruttori noi andiamo a inserire l'inverter su un teleruttore, la rete sull'altro teleruttore, e adesso vi metterò anche i disegni che avevo messo in questo video specifico. Invertere in un teleruttore, la rete nell'altro teleruttore, e cosa piloterà il passaggio da un teleruttore all'altro? Ebbene, sarà il dry contact. Questo sentirà la batteria e quando si scaricherà, ebbene, lui autorizzerà l'alimentazione della bobina di rete e passerà tutto l'impianto di casa a rete. Ok? Ora, ci sono dei punti che bisogna tenere in seria considerazione. Il primo aspetto è questo. Io ho sempre consigliato di non creare la monofase se abbiamo l'inverter connesso alla rete, perché se creiamo una monofase in uscita dall'inverter, quindi diretta rispetto alla rete, si potrebbe rischiare che l'inverter si possa bruciare, perché questi passaggi che avvengono attraverso i relay, di cui non mi sono mai fidato, voi sapete che l'abbiamo visto in un video, adesso non ricordo quale, dove si parlava di alcuni inverter che fanno in automatico questo, cioè hanno un relay interno, e alcuni ibridi soprattutto, e questo relay, quando fa il passaggio da rete a inverter, mette in comunicazione una delle bifasi in uscita con la terra. Ebbene, facendo in questo modo noi abbiamo la monofase. Bene, non fidandomi di questi meccanismi, perché lo sapete che faccio fotovoltaico dal 1980, perché ho una certa età, ebbene ho visto che a volte, non spesso, ma a volte succede che PAM scoppia l'inverter, scoppia intendo si brucia, eccetera, proprio perché queste scintillazioni possono creare dei passaggi non certi, quindi rimane corrente che circola all'interno di questa terra rispetto alla bifase, rispetto alla monofase, crea una problematica. La stessa cosa, ve l'ho detto in alcuni video, la penso dell'ATS. Gli ATS, intanto se decidete di fare l'ATS per cambio automatico dovete prendere ATS di qualità, di marca, perché sennò veramente già non mi fido, quelli poi di sottomarca meno ancora. E alcuni amici del canale, lo vedete nei commenti, anzi se è successo riscrivetemelo in questi commenti, con l'ATS hanno purtroppo creato un cortocircuito e hanno bruciato l'inverter. Detto questo, cosa ho fatto io? Da sempre ho considerato il piacere di staccarsi dalle bollette, dalla rete, quindi per me questo è un canale off-grid. Quindi ho inventato questo, che significa che non connettiamo la rete, sia che siamo 12 volt, 24 o 48, non la connettiamo la rete nell'ingresso dell'inverter, ma la connettiamo a un teleruttore. In questo modo non abbiamo il passaggio dall'inverter. Quando ci sarà lo scambio tra i due teleruttori, ebbene, ci penserà il dry contact a passare, non il relay interno dell'inverter. I passaggi saranno tutti autonomi, fuori dalla connessione rete inverter insieme, quindi fuori in questa scatola, e ci sarà il passaggio
a monofase. Perché? Perché questo teleruttore in ingresso avrà anche la terra che andrà a connettersi, scusate, in uscita con una delle bifasi, diventando monofase. A quel punto, quando usciamo da qui e andiamo nel quadretto di controllo di casa, dove c'è il differenziale magnetotermico, a quel punto tutto funzionerà. Cioè abbiamo creato una monofase e abbiamo il differenziale che salterà in caso di cortocircuito sicuramente, ma anche in caso di contatto diretto o indiretto. Questo ci tenevo a spiegarlo anche in questa playlist della 12 volt, dove erano assenti questi meccanismi. Ora, dato che ho spiegato tutti i dettagli in altri video, andate a ripercorrere questi video per evitare di farmi fare dei doppioni all'interno di questo canale. Qui adesso vi ho rappresentato alcuni schemi, alcune situazioni per facilitare il lavoro. Bene ragazzi, vi dico una cosa, questo inverter è molto bello. Perché? Perché innanzitutto è un toroidale, onda sinusoidale pura, e anche a grandi potenze regge quest'onda, nonostante si possa spuntare, ma va a incicciottirsi sulla base, quindi riesce a reggere carichi anche induttivi importanti. Però facciamo sempre attenzione a cosa attacchiamo, perché lo sapete, saldatrice, carichi induttivi, pompe che partono, tipo in Brianza si chiama la bindella del falegname, che fa partenza lenta con grandi assorbimenti su questi motori. Ragazzi, andiamo a sforzare un apparecchio che ha una caratteristica bellissima, costa poco, e quindi gli mancano alcune funzioni di sostegno, condensatori, situazioni varie che sono classiche di quegli inverter, anche qui rappresentati sul canale come Victron, che hanno costi ben diversi da questi. Ebbene, qui adesso per questo inverter sotto al video vi ho rappresentato anche un'offerta che ho trovato in internet, perché adesso siamo poco più di 300 euro, vedete qua sotto il link. Ebbene, è un basso costo. E io di questi ne ho diversi, perché faccio sempre test, prove, poi qualche amico che me lo chiede, ed è un bel inverter, però va trattato in un certo modo. Quindi se vogliamo fare la monofase la possiamo fare. Io consiglio di farla in uscita, non con l'inverter, neanche con un relay che si può mettere all'interno, dove quando fa il passaggio tic tac, relay buoni, quello che volete voi della Finder, ma è sempre meglio utilizzare i teleruttori. Quali teleruttori? Teleruttori con sistema di blocco meccanico come questi. Io non ho voluto esagerare, ma a questi teleruttori possiamo aggiungere anche il blocco elettrico, che è un ulteriore blocco, ma stiamo esagerando. Qui quando una bobina del teleruttore fa il passaggio sull'altra, ovvero una si spegne e l'altra si assorbe, qui c'è un pezzo meccanico che o sono di qua o sono di là, non consente che questi partano insieme, mettendo in cortocircuito l'inverter con la rete. Questo, che dovrebbe avvenire anche sugli ATS, a volte non avviene. E quando diciamo a volte sembra quasi raro, ma a volte quando l'ATS deve passare oggi, domani, finito, devo passare a rete dopodomani, è il terzo, quarto, quinto, 6 mesi, un anno, alla fine questi passaggi lui stesso si stanca, e quando fa il primo passaggio fatto male, passato un anno, pam, bruciamo l'inverter, perché abbiamo messo, purtroppo, per scintillazione, per falso contatto, chiamatelo come volete, abbiamo messo in corto nel passaggio la rete con l'inverter. Ecco perché studiai esattamente i teleruttori esterni senza connessione alla rete sull'inverter diretta, ma con blocco meccanico. Se volete esagerare, mettete anche il blocco elettrico. Chiaramente questi prodotti non costano poco, quindi stiamo aggiungendo all'impianto un costo, ma io penso che ne valga la pena, perché inseriamo sicurezza, protezione, e questo lo reputiamo, dico reputiamo perché io insieme a voi lo consideriamo importante su questo canale. Una soluzione che alcuni adottano per quanto riguarda la trasformazione da bifase a monofase è quella di utilizzare dei trasformatori 1 a 1, si chiamano, ovvero quello che esce da qua, invece che finire direttamente in casa, finisce in un trasformatore ed esce dallo stesso trasformatore, e quindi questo passaggio, che non ha una connessione diretta qui, crea un'uscita separata proprio dai due avvolgimenti, dove nell'uscita
andremo a mettere una delle due bifasi a terra. Lì abbiamo creato un'uscita sicura, quindi in quel caso potremo anche connettere la rete direttamente all'inverter, perché non c'è connessione con la terra in maniera assoluta, perché è un trasformatore dove praticamente un avvolgimento passa l'energia sull'altro e quello sarà connesso alla terra, non direttamente qua. Quello è fattibile, ma qual è il problema? Se avete un inverter piccolo di 100-500 watt e qualcosa in più, allora potete comprare uno di questi trasformatori e farlo. Ma ragazzi, questi trasformatori costano molto, e se dobbiamo comprare un trasformatore, guardate in internet, non vi metto neanche il link, se comprate un trasformatore 1 a 1 da 3 kW come questo inverter, ovvero di più perché deve reggere anche gli spunti, da 3 kW è una belva, grosso e costa un botto. Ecco per cui la trasformazione da inverter bifase attraverso un trasformatore 1 a 1 io la sconsiglio proprio per fattore di costo e di piccoli assorbimenti che ci sono in funzione proprio del fatto che la corrente deve essere trasformata e ritrasformata. Quindi questa è una soluzione che sconsiglio, ma esiste anche questa, ideale per inverter che sono di pochi watt, portatili o quant'altro. Volete creare una monofase, fate così con questi piccoli trasformatori al quale in una delle bifasi attaccate la terra. Ora un video breve che fa un po' il riassunto di alcuni altri video e chiarisce anche per gli amici di questa playlist sulla 12 volt come il bestione arancione possa diventare monofase. Possiamo utilizzare a questo punto le sicurezze, usiamo i teleruttori esterni. Chiaramente, ripeto, trovate i teleruttori che funzionino con corrente continua a 12-14 volt circa, cioè all'interno del range della vostra batteria. Se no potete utilizzare anche dei buoni step up o step down a seconda delle tensioni che avete. Se avete questi teleruttori dovete usare uno step up. Questi trasformatori step up significa step cammina up su, cioè trasforma in alto. Quindi avete una batteria a 12 volt, mettete uno step up che arriva fino a, questo va da 20 a 60, prendete un 12-30 volt, 32 volt, e a questo punto funzionerà il teleruttore. 12-48 se lo trovate, cioè comunque più difficile. A quel punto fate funzionare questi teleruttori con questa alimentazione sempre derivante dalla batteria. Ragazzi, spero che questo video abbia, come al solito, chiarito tanti aspetti e vi dia sempre cultura, nonché sicurezza. Iscrivetevi a questo canale e ci vediamo al prossimo video. Buona serata.